Il turismo accessibile a Fano è anche balneare. È stata infatti presentata questa mattina l'iniziativa che permette alle persone diversamente abili di poter trascorrere le giornate al mare senza problemi o difficoltà. Sono 40 ad oggi le spiagge nella città fanese che dispongono di sedie speciali che consentono l'accesso in acqua più facilmente e di lettini rialzati per prendere il sole e godersi la propria vacanza al mare al 100%. Il progetto, dal costo di 20.000 euro, è stato possibile grazie alla partecipazione di Regione, Comune e Confartigianato Balneari. Come Confartigianato Balneari oramai sono tanti anni che abbiamo sposato questo progetto di accessibilità alle spiagge, tant'è che come ci siamo già strutturati da tantissimi anni con i servizi igienici per i portatori di handicap, di passerelle che sono presenti in tutti gli stabilimenti balneari per dare sempre di più un libero movimento ai fruitori, diciamo, che portano l'handicap, e quindi è un progetto per noi molto importante. Di anno in anno stiamo crescendo sempre di più dotandoci di queste attrezzature e cercheremo di portarlo avanti sempre crescendo come numero di spiagge. Ad oggi siamo quasi alla totalità diciamo degli stabilimenti, siamo dotati sia della seggiola che di lettini e di queste aree per i portatori. Un'iniziativa che ha come obiettivo di rendere ancora più inclusivo il nostro litorale fanese, ha aggiunto poi l'assessore Etienne Lucarelli. Grazie alla sinergia tra gli assessorati al turismo e al welfare, alle attività balneari, oltre alle associazioni sulla disabilità, e all'assessorato alle pari opportunità della regione. Un progetto molto importante, ha continuato poi l'assessore, che nel corso degli anni vedrà la città di Fano impegnarsi per diventare una destinazione accessibile a tutti. È un progetto che dà davvero un segno concreto, perché attrezza con degli ausili gran parte delle spiagge degli stabilimenti balneari della nostra città e dà il segno forte e tangibile di spiagge accessibili e quindi di una Fano sempre più aperta e inclusiva.